Abita in Veneto il signor Rossi, re incontrastato tra i cognomi italiani e primo anche nella nostra regione. Ma se in Italia il trono insidiato dalla versione siculo-calabrese russo, a nord-est scalata è più lenta ma inesorabile e assistiamo a veri e propri casi. E questa è la fotografia scattata dagli italiani del XXI secolo, ricerca sui cognomi d'Italia condotta da ANCI Rivista. Un esempio su tutti è quello di Padova. In città i cognomi locali vincono almeno fino al 30° posto. Primo in assoluto resta Schiavon, seguito da Rampazzo. In risalita Varotto, perde una posizione Carraro incalzato da Paccagnella. È vero, nelle prime posizioni della classifica Padova è piuttosto conservativa, però se andiamo a frequenze un pochino inferiori, quindi intorno al 100°, 150° posto, troviamo molti cognomi stranieri anche a Padova, come nelle altre città del Veneto. È cinese il primo cognome straniero padovano, Hu, fermo al 113° posto. Il primo cognome straniero compare ben prima in provincia di Treviso, dove svetta al primo posto con 417 presenze Pavan, seguito da Zanatta, ma in 30° posizione compare l'albanese Gasci, in 45° un altro albanese, Krasniki, e al 54° posto il cinese Chen. Caso singolare a Vicenza, dove al terzo posto dopo Rossi e Sartori compare Rigon. Le vere sorprese in provincia con i casi Montecchio Maggiore, Arzignano e Valdagno. A Montecchio sono 11 cognomi stranieri tra i primi 100 con l'arabo Hossain in modo lusinghiero tra i primi 6. Ad Arzignano su 300 cognomi 32 sono stranieri e l'indo-pakistano Singh, cognome maschile che significa leone, vale il doppio rispetto a Lovato, Molon o Dalmaso, mentre a Valdagno, vallata di immigrazione cingalese, Singh occupa il 5° posto e il femminile Kaur, principessa, il 22°.